si intitola Dialogo. Una mia giovane appassionata lettrice, mentre tengo in braccio il suo bambino di un mese, mi dice: sai perché la gente non capisce nelle tue poesie la tua visione dell'amore? È perché tu in amore non vuoi l'esclusiva, ma al tempo stesso cerchi un vincolo eterno. Ed è questo che spiazza. Quasi tutti associano il vincolo eterno all'esclusiva. Se non vuoi l'esclusiva, sei da una botta e via, senza dolore. Se invece soffri la perdita, devi per forza volere l'esclusiva. Così pensano quasi tutti, e tu li spiazzi, perché parli di amore libero, ma il tuo amore libero non è senza lacci, anzi è con molti lacci, che sono tutti, quale più e quale meno, dolorosi a slacciarsi, come mutilazioni. Io ti capisco, assomiglio più a te che a 100 copie fedeli che conosco, possessive, insicure, insoddisfatte. Ho un amore solo, ma è come i tuoi, felice di esserci, non importa cosa accade. Mi commuove il suo cogliere bene qualcosa che spesso nemmeno a me stesso è chiaro davvero. Le confido che infatti anche adesso, in una fragile ragazza di 7 anni più piccola di lei, conosciuta da meno di 3 mesi, ho già deposto parti del mio cuore, e già sarebbe, se si allontanasse, una mutilazione. La mia giovane lettrice sorride, mi augura che non si allontani quella ragazza. Fuori piove, è una bella sera. Siamo contenti perché è uno degli atti più dolci della vita chiacchierare in confidenza e libertà. Ce l'hai un ombrello, papà? No, me ne presti uno? Le rispondo passando alle sue braccia il nipotino. Esco e mi porto un'allegrezza sul metro. Grazie. Bravo.